Hello curiosi e benvenuti ragazzi su CatRig, oggi ragazzi abbiamo un evento incredibile in quanto siamo tornati nelle 2v2 con la nostra fennec bianca con Nade Prima di cominciare un bel mi piace, un commento, un'iscrizione, seguitemi sia su TikTok, Instagram e Twitch, tutto in descrizione Codice che trova adesivo nel negozio e ci vediamo con le partite Signori benvenuti sul centro urbano, siamo contro Swing e Teo Vediamo, ti seguo E che palle Vado io Voi lo prendo il boost, sti cazze No no no, questo mi, ecco che l'ho spinto vai Prego Prego dottor Dai Ho fatto un bel controllo Bravo Bella No Che cazzo Gli ho tolto il boost Ok va bene va bene, lascia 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 Ok ok si Lui non era tanto d'accordo però No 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 Vado verso il centro, un po' difensivo Vediamo Bastardo C'era lui Non ha preso il boost Faccio fake Ok, vado ora Ok al bump Eh, volevo scoppiarlo Va bene, va bene Mi ha bumpato sulla palla che giustamente è andato Buono, è sbagliato quello Non ho tanto boost Eh, io la spingo perché non ho boost pure Eh, io ho 29 Non ci vado Ora al 6 Peccato Però ho fregato ma terrava proprio sopra quella palla Ho 23 Prendo il boost Niente Ah si è alzata troppo Eh che palla il tetto Faccio fake, aspetta Oh peccato Non ho trovato l'angolo per tirare Vadovi, vadovi, vadovi Ha spinto Tranquillo Potrebbe pure missarlo Peccato Vabbè Quella era una palla relativamente semplice Dai Vediamo che fa con lui Ok Te la metto Laterale Sono fermo Meno male che non ti ha bumpato Se non eravamo nei casino È goal? No No Non sognare, dai Eh, avevo posto Ti va a stortare Noi vado in porta, ti prego No, no, ma quante possibilità ci sono Che un nostro rimpallo vada in porta, dai Ci ha graziato Eh sì Eh, lì ero convinto ce l'avesse Ok Sì, due passaggi ogni tanto mi confondo Non capisco se devo andare più avanti o meno Oh, peccato Aspetta Stai avanti tu Torno dietro Mi ha tolto il boost Ok, sono al centro Eh, non ci vado perché Ok, non ci sono andato perché la 2v2 era, bro Va bene Qua l'hanno messata in due Era un po' facile, diciamo Avrei potuto anche forse draggarla direttamente Però Meglio così Meglio così Ok No, è fuori ma c'è l'altro No, è fuori ma c'è l'altro Tossico Tossico che vuole scoppiare Dove sei? Dove sei? Vieni qua Eh, cretino deficiente Ti permettermi più Ehm Ok Cerco di prendere i padini Ah, ho sbagliato il dunk No, boh Noo Era completissimo la toccassi Noo Eh, ciò, sì Per metterla in alto Dovevo fare il dodge No, no, pure laterale Pure laterale No, io la volevo alzare Non metto laterale Eh, no, ma ti tancavo Dovevo metterla laterale No, no Se le alzavo o no Le la metto pure in porta Tu cazzo che mi tancavo Eeeh Tutto alto Vediamo che fa Schifo Bene Boost Yes Torniamo in porta Esatto Aham Aham Tutto bene Tutto a posto Va bene Andaci Sto cercando di capire Che cazzo succede In questa parte del campo Se la leviamo cortesemente Non importa Eh, ho detto La leviamo Lei non era inserito In questa discussione Sì Non ha senso Perché il compagno Non c'è sicuro Bravo che hai preso il boost E adesso Che fa quello Ok No, fermati Basta Stoppati Eh, speravi di arrivarci Eh Allaghi Era un pochino molto veloce Ed era un pochino molto lontano Ce l'ha, eh? No, non c'ho niente Però Quello al centro Va benissimo Avante Ho dovuto anticiparla così Non ce l'ha, non ce l'ha Non ce l'ha, non la busti neanche lui Ok, ma niente Vediamo come rimbalza Oh, beccato Oddio No, al cuore No, al cuore Bastardo Però non ho busto Tranquillo Prendi tempo Scendi giù Scendi giù e prendi il boost Va bene Lo spinto Prendo il boost laterale Buono Mi sono cagato addosso poco fa Ero senza boost in difesa Che prima partita Tosta Sei parate Insomma Signori Back with Park Seconda Siamo con Lewis E Matt Pita Interessante Ehm Appena Sì Paccato Ehm Oh, cazzo Ok No, stavo partendo Ho visto andare Ho detto Oh, no, è finito Ah, lì era Polesemente mia Ero avanti La parola che ne va verso di me Vado io Ok Ok Vengo di andare Lascia tu fare il suo tocchino di mare Avanti Vengo di andare di nuovo Vai No, bro Paccato Ah, paccato Sfortunatamente la palla era indietro Quindi te l'ho rimessa Eh, ma guarda qua Avanti per la palla Quindi è Vabbè, fa niente Vai tu, vai tu Vai tu Ok, la doi Va bene Di level boost Ce la fai? Vabbè Ok L'altro neanche c'era Al centro Bravo Eh, qui Che vediamo Io stavo tornando Mi giro Eh, la palla finisce là Va bene, va bene Sono al centro Eh, lo so Il problema è l'assenza di due A posto A posto Grazie Non sta giocando con noi? Non Porca puttana Di nuovo Vaffanculo a mamma È proprio così? Eh sì C'è veramente Al centro È gol No Ma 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 posso giocare? No Mamma mia Ho visto l'altra volta Eh, vabbè Adesso c'è Eh È calla È calla Oddio Non sto capendo niente Non ho capito Com'è andata in porta Te lo dico sinceramente Com'è andata in porta È semplice Eh, osserva Questo fa Il retropassaggio Quello non può prenderla Poverino E niente Ok Ecco come Come mai Sono stato proprio fermo Sì Proprio fermo Cioè proprio non mi sono mosso Fai fare a me Non è un problema Proprio fermo Ok Eh, chi va? Prego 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 Va bene Palla inutile Che fai? Mi spingo l'altro Sì Fuori Ah, meno male Fuori? Ah, ho visto Traversa Si ha detto No, no, no Io neanche guardavo la palla Già stavo dover segnare Eeeh Sì No, Luca Va bene Che sono sfigato Però la gravità Una è Sinistra, sinistra Aspetta Vado in porta Non avevo controllato La leva Vediamo come scende Ti rimbalza bene Sì, sì Te la metto al centro Potrei volare Però Io il bus Laterale Ok Stavo uscendo pure Io piango Ah, tranquillo Te li stavo bampando Apposta Ma Vabbè, l'aveva parata pure GG L'aveva parata di nuovo L'abbiamo vinto Sì, è incredibile G G L'abbiamo vinto Sì Sì Grazie a tutti